Sono Antonio Miatto, sono il sindaco di Vittorio Veneto, il fortunato sindaco di Vittorio Veneto, perché Vittorio Veneto è ricchissimo di temi, è ricchissimo di arte, cultura, storia, impegno della mia gente, quindi per me è una fortuna esserlo. Ecco, fra le tante cose che mi sono ritrovato alla fin fine qua a Vittorio Veneto c'è anche questa grande realtà, il Vittorio Veneto Film Festival, che da tanti anni ci dà lustro e ci dà soddisfazioni. 10 anni è un traguardo che ha tanti significati. Innanzitutto denota la caparbietà di chi lo conduce e gli faccio ancora una volta i miei complimenti, ma significa anche che le istituzioni sono consapevoli dell'importanza del tema e hanno sempre sostenuto questo evento, per cui questo si procrastina negli anni con grande soddisfazione di tutti. Vuol dire anche partecipazione dei nostri giovani che sembrano essere avulsi dal contesto dei tempi e invece si nota come vogliano partecipare in tutti gli aspetti della vita civile e culturale della città, anche in questo caso. L'arte cinematografica è una delle arti che si dice, si declama che è coltivata anche in ambiente scolastico, però si vede ampiamente come le difficoltà di condurre un tema del genere fanno sì che di fatto non venga molto trattato a livello scolastico, e quindi è motivo in più per ringraziare Elisa e tutto il suo gruppo nel portare avanti questo evento che tiene caldo l'argomento e con soddisfazione, ripeto, di tutti. Riponiamo in questo Vittorio Film Festival la speranza che i giovani vengano, ripeto, continuamente indirizzati in modo tale che possano sviluppare i loro talenti, e facciamo conto su Vittorio Film Festival, facciamo conto di impegnarci un po' tutti a livello comunale e anche sovracomunale perché la cosa non muoia, quindi confidando nella caparbietà di chi lo ha condotto fino adesso speriamo che il futuro sia certamente radioso.